Dai, vai! 9 per 9 3 per 2 10 per 10 7 6 per 8 48 8 per 8 48 6 per 7 42 6 per 6 5 per 5 Non va la luce Non va la luce 5 per 5 Davide, 5 per 5 Vuoi dire? Dai, 5 per 5 Dopo te la faccio vedere Eh sì 5 per 5 Cuccio No, prima 5 per 5 E dici che? 7 per 4 Cuccio 7 per 4 Cuccio Sì, tieni, Cuccio 7 per 4 Dai, ti dà il Cuccio se lo dici 7 per 4 7 Bravo E poi? 4 per 4 6 No 4 per 4 Sì, sì, sì Bravo Bravo Sì, sì, sì Grazie a tutti